Buonanotte all'Italia, deve un po' riposare, tanto a fare la guardia, c'è un bel pezzo di mare, c'è il muschio ingiallito dentro questo presepio che non viene cambiato e non viene smontato. E zanzare e vampiri che la succhiano lì, se lo pompano in pancia un bel sangue così, una notte all'Italia che si fa o si muore, o si passa la notte a volerla comprare. Come se gli angeli fossero lì a dire che sì, è tutto possibile, come se i diavoli sessero un po' a dire di no, che sono tutti favole.